Finalmente siamo arrivando a coronare il nostro sogno, uno già lo abbiamo in braccio e lo viviamo tutti i giorni ed è la cosa più bella che ci poteva capitare. Dire che vi adoro è poco, dire che vi amo anche. Il giorno del matrimonio immagino esserci un sacco di gente e l'aria che mi mancherà, che non riuscirò a respirare. Immagino il momento in cui riuscirò a scorgere la figura di Raffaele che mi aspetta all'altare ed è il momento in cui Prede inizia a parlare e a consagrare la nostra unione. Spero che la vita ci riservi tante gioie e ci sarò sempre anche per affrontare i dolori. Vi amo! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Mancano pochissimi minuti, mi sa che sono anche in ritardo, però non vedo l'ora lo stesso perché come pensai, non vedo l'ora di stare sempre al tuo fianco. E già che mi trovo ti dico anche grazie perché sei come sei, perché hai incrociato la mia strada e perché siamo arrivati qui oggi insieme. Io Raffaele colgo te, Anna Maria. Come mia sposa, con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia e ad amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Io, Anna Maria, accolgo te, Raffaele, come mio sposo. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia e ad amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Grazie. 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 Grazie.